Grazie a tutti Ahahahahahahahahahahahahaha A Americano mi fòreggio mi ne sàrin Ah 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 Sì, è vero. come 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 I can now better be seen. I can now better be seen. I can now better be seen. I can now better be. I can now better be seen. I can now better be seen. in un po' come la blume, si si! Voi venire? Eh, del sacco il duorum! Ma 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 ma! Ma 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 ma! Oh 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 Ehi, davvero il quale? Ehi! Oh god no! ma stessi maricano non vuole ma stessi ma stessi ma stessi ma ricordo mi ritenessi ma ricordo mi ritenessi ma ricordo mi ritenessi ma ricordo mi ritenessi ma ricordo Ma con i bambini c'ha! Ma c'è più che lui! E' questo volta per fare... Sa cosa fare? Mitch, ti sono alba Kirsi Nah beh l'猿 No, non ti sento male Ma lei Popper i semi Ma non mi ascolta Ma non è piu Ma non, non mi ascolta Ahhhhh No! Sì, sì, sì... Oh, mamma... Oh, mamma... Oh, mamma... Oh, mamma... Mentre cari, buonanun beri, buonanun beri. Oh, non c'è nè, non c'è nè. Oh, ha, ha, ha. Ho ricaro di sì. Ho ricaro di buonanufoli. Non c'è nè. E se beregnate buonanufoli? Uh-huh. Non c'è nè. Ma c'è nè, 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 nè. Ecco eh. Debrecane, ho! Ma è pari, si segue. Oh, oh.